Intanto sembrerebbero soddisfacenti i risultati raggiunti dal Molise in materia di livelli essenziali di assistenza, numeri che in qualche modo premiano la ventesima regione d'Italia che si posiziona al centro classifica. Piena soddisfazione è stata espressa dai vertici della sanità regionale per la pubblicazione da parte del Ministero della Salute dei risultati della griglia livelli essenziali di assistenza relativi al 2017, dati che vedono il Molise per il secondo anno consecutivo superare la soglia minima con 167 punti a fronte dei 164 del 2016. Guardando la gradatoria, il gradino più alto se l'è aggiudicato il Piemonte che ha scalzato il Veneto che si è posizionato al secondo posto, terza l'Emilia Romagna e quarta la Toscana. Fanalino di coda tra le regioni sottoposte a verifica la Calabria che ha negativizzato il punteggio rispetto al 2016. Per quanto riguarda il Molise è tra le regioni intermedie con un netto recupero su alcune prestazioni assicurative nei tempi dovuti anche se restano alti dati relativi alla inappropriatezza dei ricoveri dei parti cesari e di altri servizi non erogati nei tempi previsti. Il tutto in considerazione che dal 2015 è stato fatto un notevole passo in avanti perché si è passati da 154 punti ai 167 del 2017. A tal riguardo, grazie al punteggio finale di sintesi, si è potuto determinare il livello raggiunto dalla singola regione in termini di performance del sistema sanitario regionale. La Griglia LEA 2017, ricorda il Ministero, si compone di 33 indicatori ripartiti tra le attività di prevenzione collettiva e sanità pubblica, oltre all'assistenza distrettuale e l'assistenza ospedaliera erogata dalle regioni, consentendo in questo modo di individuare per le singole realtà regionali sia quelle aree di criticità in cui si ritiene compromessa un'adeguata erogazione dei livelli essenziali di assistenza, sia di evidenziare i punti di forza dell'assistenza sanitaria stessa. In questo modo si è fatto un primo passo per essere tra le regioni positive che assicurano i livelli essenziali di assistenza.